buonasera e benvenuti, benvenuti, un grande applauso. Grazie per essere qui. Siamo particolarmente felici di essere nella splendida cittadina di Sant'Antioco, una cittadina turistica, infatti sicuramente tra di voi ci sono anche tanti turisti, un posto veramente bello e accogliente. Io vengo spesso qua e sono contenta di essere qua anche questa sera per presentare questa serata. Innanzitutto vorrei ringraziare il Comune di Sant'Antioco, un bel applauso per il Comune di Sant'Antioco che ci ospita. E vorrei ringraziare ovviamente anche le Comunicazione e Capotera 2000 Academy che organizzano questo evento. Questa è una serata dedicata alla moda, ma non solo, è dedicata allo spettacolo, è dedicata anche alle eccellenze del nostro territorio. Infatti vorrei citare anche la cooperativa sociale Dimensione Umana che questa sera vi farà degustare il vino Mudo, un progetto nato da un progetto di inclusione sociale che coinvolge anche i minori, quindi un progetto molto importante. Tra l'altro io l'ho assaggiato ed è molto buono, quindi vi consiglio di acquistarne un bicchiere. Facciamo un applauso anche alla cooperativa sociale. Vorrei infatti iniziare questa serata facendo due piccole chiacchiere con le autorità e vorrei qui chiamare a fianco a me l'assessora al turismo Roberta Serrenti e la dottoressa Elisabetta Ferro, istruttore amministrativo. Un grande applauso per queste due personalità, grazie. Tra l'altro bellissime, finalmente quanto mi piace vedere nelle amministrazioni donne così belle ed energiche. Io ti cedo il microfono perché sicuramente vuoi fare un saluto al pubblico. Ah no, eccole. Basta parlare di microfono, compare subito, sono velocissimi nel nostro staff. Rapidissimi. Buonasera a tutti, grazie di essere qui con noi in questo primo appuntamento che voleva essere appunto l'appuntamento per la festa delle mamme. Ci piaceva celebrare la figura della mamma, della donna, purtroppo poi però il maltempo non ci ha consentito di festeggiare, quindi tutto il maltempo che abbiamo subito ci ha portato insomma fino ad oggi. Abbiamo un po' dovuto procrastinare, però diciamo che possiamo festeggiare le mamme anche Siamo oggi. Siamo felici comunque di essere qui con voi, questa è una prima edizione, è un primo progetto che appunto speriamo possa avere tante edizioni. Ci piace questa Sant'Antioco che si racconta in questo modo con la collaborazione di diverse attività commerciali. Come appunto hai detto tu in presentazione, vedremo sfilare gli abiti dei nostri negozi, abbiamo appunto la partecipazione di diversi espositori, quindi sicuramente una grande collaborazione, una grande rete questa di Sant'Antioco, una rete che vuole fare di Sant'Antioco una città turistica. Ovviamente io devo ringraziare tutta l'organizzazione di Capoterra Academy, soprattutto Mariano per la grande pazienza. Voglio ringraziare i commercianti che hanno collaborato, voglio ringraziare gli uffici ed è infatti qui con me la dottoressa Ferro che è stata diciamo un po' una supporter. Insomma, lei si è presa sulle spalle tutta questa grande organizzazione, quindi io ci tengo a ringraziarla personalmente. Elisabetta, se vuoi fare un saluto, e grazie a tutti voi e buona serata. Grazie mille Roberta. Buonasera a tutti, ringrazio tutti per essere venuti. Organizzare questa manifestazione anche con gli amministratori e con Capoterra Academy è stata una bellissima cosa perché mi ha dato la possibilità di conoscere ancora di più quelli che sono le realtà che esistono nel nostro territorio e stiamo cercando di creare una rete, un sistema per rilanciare ancora di più il comune di Sant'Antioco, i commercianti, per rendere ancora più viva e per fare nuove manifestazioni ma tutti insieme, perché per fare le manifestazioni come si deve c'è bisogno dell'aiuto di tutti e quindi abbiamo fatto delle riunioni, abbiamo ricevuto tante adesioni e quindi siamo contenti anche di questa grande partecipazione che abbiamo avuto. Ringrazio tutti. Grazie a voi, sì, potete portarlo via voi il microfono, poi vengono a riprenderlo dietro le quinte. Grazie ancora, grazie per questo intervento e io direi che adesso ci possiamo addentrare nel mondo della moda, quindi partire con la serata nel vivo, entriamo nel vivo. E entriamo nel vivo con Tiziana Cabboi. Tiziana Cabboi, pittrice e disegnatrice di moda. La sua inconfondibile creatività spazia tra arte e moda. Le sue creazioni, presenti in vari eventi internazionali, sono forte segno di appartenenza alla sua terra e nascono dopo attente ricerche sulla storia, la cultura e le tradizioni della nostra isola.
Gli abiti, di cui alcuni dipinti a mano, riportano spesso scorci delle sue opere pittoriche. Tessuti pregiati e monili sono ispirati all'unicità dei nostri costumi tradizionali e sono omaggio a località ed eventi culturali della Sardegna. Creazioni che si adornano di antichi cesti tradizionali in fieno, tipici della nostra isola, che rivisitati diventano curiosi e originali copricapo. Tiziana Caboi, intrecci di arte, cultura e tradizioni. A voi! Questa era la collezione di Tiziana Caboi. Ecco la Tiziana con la nostra bellissima Erika. Congratulazioni Tiziana, sempre eccezionale. Grazie. Ed ora è il momento di uno dei negozianti di qua, insomma giochiamo in casa questa volta, quindi voglio sentire forti gli applausi. Abbiamo Officina dello Stile. L'Officina dello Stile nasce dall'idea di trasformare il negozio d'abbigliamento nel luogo in cui poter creare e trasformare il proprio look, attraverso un'accurata scelta di capi di diversi brand come M. Marella, Eco Fashion, Fly Girl per la donna, Sorbino, Blend e Kessalab per l'uomo. Saranno in grado di soddisfare appieno tutte le vostre
vostre esigenze, dal tempo libero alla cerimonia, dagli outfit più essenziali ai capi più originali ed eleganti. Le collezioni Officina dello Stile hanno tutto quello che cerchi per completare i tuoi look. Questa sera vi presenteranno solo un piccolo assaggio con un concept della nuova linea Primavera-Estate 2023. Per scoprire la linea completa vi aspettano all'Officina dello Stile, qua a Sant'Antioco, in piazza Italia 43. Abbinati ai loro abiti ci saranno i gioielli della gioielleria Paolo Pala, sempre di qua di Sant'Antioco, che poi vedremo ancora diverse volte nel corso della serata. A voi, Officina dello Stile! Ma che bella,
bella. Gotta get a ooh, ma che va, makes my body dance for ya. Ooh, ma che va, ma che bella. Gotta get a ooh, ma che va, makes my body dance for ya. Nobody can beat the Mama Africa. You follow the beat that she's gonna give ya. Only a smile can all make it go. The separation of a thousand more. E questa era la collezione di Officina dello Stile. E per Officina dello Stile con noi Barbara Brai. Grazie a Barbara, grazie alla nostra splendida Saida, complimenti per questa collezione veramente fantastica, credo che qualcuno abbia già adocchiato qualcosa. Grazie Barbara, grazie. E ovviamente anche questa sera non poteva mancare un momento dedicato ai piccoli, quindi una collezione dedicata ai più piccoli con Piccole Canaglie che si trova a Sant'Antioco in via Garibaldi 1, negozio di abbigliamento per bambini da 0 a 16 anni, dove puoi trovare blend come Losa, Nativo e Ido, gli outfit perfetti per tutte le occasioni speciali e per tutte le età. A voi Piccole Canaglie! I bambini fanno oh, c'è un topolino. Mentre i bambini fanno oh, c'è un cagnolino. Se c'è una cosa che ora so, ma che mai più io rivedrò, è un lupo nero che dà un bacino a un agnellino. Tutti i bambini fanno oh, dammi la mano, perché mi lasci solo. Sai che da soli non si può, senza qualcuno nessuno può diventare un uomo. Per una bambola un robot, bot, magari litigano un po', ma col ditino ad alta voce, almeno loro fanno la pace. Così ogni cosa è nuova, è una sorpresa, e proprio quando piove i bambini fanno oh, guarda la pioggia. Quando i bambini fanno oh, che meraviglia, che meraviglia. Ma che scemo vedi però, e mi vergogno un po' perché non so più fare oh, e fare tutto come mi piglia, perché i bambini non hanno peli né sulla pancia né sulla lingua. I bambini sono molto indiscreti ma hanno tanti segreti come i poeti. Nei bambini vola la fantasia e anche qualche bugia, oh mamma mia, bada. Ma ogni cosa è chiara, trasparente, che quando un grande piange i bambini fanno oh, ti sei fatto la bua, è colpa tua. Quando i bambini fanno oh, che meraviglia, che meraviglia. Ma che scemo vedi però, e mi vergogno un po' perché non so più fare oh, non so più andare sull'altalena. E queste erano le nostre Piccole Canaglie. Ancora un grande applauso per loro. Devo dire che qualcuna non era neanche così piccola, la stiamo già adocchiando per farla diventare una modella. Molto bene, allora prima di procedere noi dobbiamo fare qualche ringraziamento anche ai nostri sponsor, quindi ringraziamo RM2 Media Partners Radio e TV Web di Capoterra, ringraziamo New Line Impianti Elettrici a Capoterra, Pibred Natural Bakery, panificio con specialità, colazione, pranzo, bevande e caffè a Cagliari, Catalan TV, la TV di Alghero, la TV ufficiale dei nostri eventi, Enrico Magia, rappresentante Keracol in Sardegna ad Assemini, Radio Sintony, la radio ufficiale dei nostri eventi, Unipol Sai di Carlo Magia, Carbonia e Sant'Antioco, Full Media Service di Ortacesus, TechFind di Giuseppe Gulugiu a Selargius. Ed ora è il momento della musica, perché come vi ho detto questa serata è dedicata alla moda, ma non solo, anche alla musica con la cantante Alessia Sanna. Ok.
la nostra Alessia Sanna. Grazie Alessia, ti rivedremo ancora nel corso di questa serata. Ed è adesso il momento di Bettina Tola, ovvero Samariposa Creazioni. C'è una storia dietro il desiderio di Bettina di dedicarsi alla moda e io ve la voglio raccontare. Da bambina alle sere incontrava la nonna mentre andava a messa e osservava affascinata l'ondeggiare delle fasce dello scialle che la avvolgeva al ritmo dei suoi passi. Guardandolo pensava che un giorno anche lei avrebbe indossato uno scialle e sarebbe stato il giorno del suo matrimonio e lo voleva con un ricamo blu su un tessuto avorio. Da allora trascorsero tanti anni, ma quel sogno non fu mai abbandonato ed effettivamente il giorno del suo sì portava il capo tanto desiderato. Da quel momento inizia a prendere corpo l'idea di creare prodotti attuali, indossabili al giorno d'oggi, ma senza mai dimenticare la tradizione a cui si ispira. E così, rispolverati gli insegnamenti della mamma, ricamatrice per passione, e appresa la raffinata arte del macramè, la tecnica araba utilizzata per la realizzazione delle frange, ha iniziato a creare scialli e accessori unici. Samariposa Creazioni di Bettina Tola. هي جاية صفار وتخضر، هي ليحة السالف عن اللي زار، هي حيت معشوقة في النوار، يمشي ويغيب حاجته مقضية شلول. أنا بعدا قبل البحر لا يرحل، أنا بعدا خايفة حبيبي لا يمشي، أنا بدا خصني يجي لنا ونفيد، يمشي ويغيب حاجته مقضية شلول. هي جاية صفار وتخضر، هي ليحة السالف عن اللي زار، هي حيت معشوقة في النوار، يمشي ويغيب حاجته مقضية شلول.
Samariposa Creazioni di Bettina Tola. Eccola la nostra Bettina con la nostra bellissima Jenny. Grazie Bettina. Ed è ora il momento di Piazza Fontana. Nata nel 1995, questa sera ci presentano abiti di grande eleganza, con risalto lungo agli spacchi, al monospalla, che esaltano la figura femminile con fascino e raffinatezza, ma danno attenzione anche al casual con dei completi in tessuto maltinto o animaliero. Trovate Piazza Fontana in Piazza Italia 21 a Sant'Antioco. Anche la collezione di Piazza Fontana sarà adornata dai gioielli della gioielleria Paolo Pala. A voi, Piazza Fontana! State of mind.
E per Piazza Fontana sono con noi la titolare Mina Secci e la sua collaboratrice Erika. Un grande applauso. Congratulazioni, una collezione splendida, davvero. Congratulazioni. Grazie, grazie alla nostra bellissima Ilaria. Grazie. E prima di proseguire la serata io vorrei chiamare qua la rappresentante del Centro Sperimentale Autosviluppo, un'associazione di sole donne che si occupa di temi di sostenibilità ambientale, la signora Roberta Garau. Buonasera Roberta, piacere che tu sia qui, ecco il microfono per te, con le tue collaboratrici immagino, che sono, buonasera. Con Bebe, Giovanna e Carla. Bebe, Giovanna e Carla, benvenute tutte quante. Io sono molto felice di essere qua, ma preferisco passarti la parola perché so che hai da dire qualcosa e da spiegare il vostro progetto. Sì, sarò breve e sintetica. Ci presentiamo, il CSA è un'associazione culturale che opera nel territorio del Sulcis Iglesiente già dal 1999. Noi eravamo piccolette, però ha portato avanti questa associazione un gruppo di donne che adesso insomma ha raggiunto un'età tale che c'è bisogno insomma di apportare delle forze in più all'interno dell'organizzazione stessa. Come centro sperimentazione e autosviluppo abbiamo pensato di proporre un progetto per il nostro paese che si chiama Mani in Fermento. Mani in Fermento perché il progetto sarà una manifestazione culturale, artistica, artigianale, commerciale. Il nostro intento è quello di prendere in adozione lo spazio del vecchio lavatoio giù a lungomare e di dargli un nuovo lustro, un nuovo prestigio, di dargli insomma una nuova vita. Il nostro intento è quello quindi di adottare questo posto e di renderlo un punto d'incontro per un mercato serale dei mercoledì estivi. Non sarà solo un mercato di mero scambio di merci, di prodotti, ma vuole essere proprio il punto d'incontro dove le persone che verranno a trovarci potranno anche parlare con noi e scoprire proprio direttamente chi ha realizzato le opere, chi produce i vari prodotti, e così insomma instaurare una rete culturale nuova, tutta nuova. Perché le opere che avete realizzato sono tutte fatte a mano da voi, giusto? Sono tutte fatte a mano da noi, principalmente con elementi naturali, perché l'associazione comunque è promotrice del benessere, di quello che è il biologico, di quello che è la sovranità alimentare, quindi avremo l'ecosostenibilità, ma l'ecosostenibilità quella vera, non quella che adesso la parola che va tanto di moda solo perché purtroppo sì, ormai è diventata una parola di moda, ma l'ecosostenibilità è altro, spesso è il riutilizzo, non semplicemente il riciclo. Sì. Il riutilizzo probabilmente è la migliore forma di ecosostenibilità, infatti immagino che voi riutilizziate e riadattiate determinati elementi, capi, certo. Penso anche. Sì, okay. sì, esattamente. Quindi vi aspettiamo a lungomare i mercoledì di luglio e di agosto, nella speranza proprio di poter stringere una rete sociale nuova di incontri. Offriremo anche dei laboratori esperienziali, anche di quelle arti, di quei mestieri antichi che oramai sono un po' spariti e invece ci teniamo molto ma che bisognerebbe riprendere, esatto. Perché per l'ecosostenibilità sono fondamentali. Sì. È una bellissima iniziativa e io vi faccio i più grandi complimenti. Grazie. E spero che il pubblico venga numeroso un'iniziativa del genere, perché poter passare i mercoledì sera estivi in una situazione così e anche conoscere, perché molte persone magari non sanno come possono riutilizzare le cose che hanno in casa, e invece magari essere guidati da qualcuno che sa di che cosa si tratta gli permette di fare insomma veramente anche economia, volendo. Sì, diciamo che l'associazione è promotrice proprio di una nuova economia anche, e quindi una vera e propria economia circolare. Esatto, grazie. Grazie a voi, grazie di cuore. Grazie e tantissimi auguri per la vostra impresa, perché so che è un'impresa.
Grazie, grazie. Ebbene, allora prima di continuare voglio ringraziare ancora una volta i nostri sponsor, quindi ringrazio RM2 Media Partners, Radio e TV Web di Capoterra, New Line, impianti elettrici a Capoterra, Pibred Natural Bakery, panificio con specialità colazione, pranzo, bevande, caffè a Cagliari, Catalan TV, la TV di Alghero, la TV ufficiale dei nostri eventi, Enrico Magia, rappresentante Keracol in Sardegna ad Assemini, Radio Symphony, la radio ufficiale dei nostri eventi, Unipolsai di Carlo Magia, Carbonia e Sant'Antioco, Full Media Service a Ortacesus e infine TechFind di Giuseppe Bulugio a Selargius. Vi chiedo un applauso per i nostri sponsor. Grazie. E continuiamo la serata, continuiamo ancora una volta con la musica, questa volta con la splendida voce di Arianna Pinna. Buonasera a tutti. To say that first goodbye, had to love and lose 100,000,000 times, had to get it right to know just what I like. Now I'm falling. You say my name like I have never heard before. I'm indecisive, but this time I know for sure. I hope I'm not the only one that knows it all. You from me, set of attention. You know you can get whatever you want from me, whenever you want it, baby. It's you and my reflection. I'm afraid of all the things you could do to me. If I wouldn't know it, baby, I would've stayed at home, 'cause I wasn't that alone. But when you stay hello, you know that when I ended on, I stood and stay at home. I'm letting you go, and I'm falling in love with that one that could break my heart. Oh no, I was to let you go, but when you say hello, I know that when we ended it all, I should've stayed at home. 'Cause I'm letting you go, and I'm falling in love with that one that could break my heart. I won't let when you go. Play that game to win every time. Everyone before you was a waste of time. Yeah, you got me. Set of attention. You know you can get whatever you want from me, whenever you want it, baby. It's you and my reflection. I'm afraid of all the things you could do to me. If I would've known it, baby, I would've stayed at home, 'cause I was doing better alone. But when you say hello, I know there was the end of it all. I should've stayed at home, 'cause I was doing better alone. Am I falling in love with that one that could break my heart? No, I was doing better alone. But when you say hello, I know there was the end of it all. I should've stayed at home, 'cause I'm gonna let you go. Am I falling in love with that one that could break my heart? Ooh, break my heart, break my heart. Am I falling in love with the one that could break my heart? I should've stayed at home, 'cause I was doing that alone. But when you say hello, I know there was the end of it all. I should've stayed at home, 'cause now that you let it go, am I falling in love with that one that could break my heart? Oh no, I was doing that alone. But when you say hello, I know there was the end of it all. I should've stayed at home, 'cause now that you let it go, am I falling in love with that one that could break my heart? Grazie. La nostra bellissima e bravissima Arianna Pinna. Grazie Arianna.
Ed è ora il momento di Dalila Cannas. Dalila Cannas è una costumista e stilista. Attraverso il disegno e la pittura ha sviluppato poi l'amore per le epoche e la moda, al punto da ampliare la sua conoscenza a 360 gradi, svolgendo i primi corsi di sartoria e confezione dall'età di soli 15 anni. Dopo innumerevoli lavori nel settore della moda e del teatro, collaborazioni con aziende, stilisti affermati e un brand tutto suo di abbigliamento artigianale e sostenibile, ha voluto dare una marcia in più in qualcosa che la rappresenta maggiormente, mantenendo saldo un tema per lei molto importante, la sostenibilità. Oggi svolge corsi di cucito, taglio e confezione in presenza del suo laboratorio studio a Carbonie, un metodo semplice ed efficace per realizzare capi su misura da zero, apprendere le basi del cucito e riparazione, ma anche la possibilità di modificare i capi presenti nel proprio armadio. Sono disponibili anche workshop, brevi incontri conoscitivi, un percorso in continua evoluzione che l'ha portata a investire ancora una volta su se stessa e su un progetto indirizzato alla conoscenza artigianale, oltre che alla consapevolezza dei tessuti che indossiamo e alla qualità che meritiamo, quella qualità che con gli anni è andata perduta con l'arrivo del fast fashion. Direi che questo è anche un tema di cui abbiamo discusso proprio poco fa con l'associazione di Sole Donne che è venuta su questo palco. Per saperne di più sui suoi corsi e workshop la potete trovare su Facebook o su Instagram, su Cucito Arte Moda e Dalila Cannas. Sfilano stasera capi realizzati con le sue mani. Dalila Cannas. Hard done by you. Some things look better, baby, just passing through. Era la collezione di Dalila Cannas. Ecco Dalila con la nostra
Bellissima, Alessia. Non fa guardarti con questo vestito. Penso che il pubblico sia d'accordo con me. Un grande applauso, grazie. Ed ora è il momento dell'ottica Gioielleria Paolo Pala. Dal 1952 Gioielleria Paolo Pala è sinonimo di professionalità e competenza tramandata attraverso una lunga tradizione di famiglia. Sono sempre pronti ad aiutarvi a festeggiare i momenti speciali della vita grazie a una selezione di accessori unici e ricercati. È possibile visitare i punti vendita a Sant'Antioco in piazza Umberto Otto e nel comune di Carbonia in piazza Ciusa 19. Questa sera ci presentano la collezione Braille. Ottica Gioielleria Paolo Pala. Gioielleria Paolo Pala. Ecco il nostro Paolo. Grazie Paolo. Congratulazioni, bellissima collezione e bellissime modelli. Grazie, grazie mille.
E continuiamo ancora con qualche ringraziamento. RM2 Media Partners, Radio e TV Web Capoterra, New Line Impianti Elettrici Capoterra, Pibret Natural Bakery, panificio con specialità colazione, pranzo, bevande e caffè a Cagliari, Catalan TV, la TV ufficiale dei nostri eventi, Enrico Magia, rappresentante Keracol in Sardegna ad Assemini, Radio Sintony, la radio ufficiale dei nostri eventi, Unipolsai di Carlo Magia, Carbonia e Sant'Antioco, Full Media Service di Ortacesos e infine TechFind di Giuseppe Bulugio a Selargius. E come sempre ancora un intervento musicale, ancora musica con la nostra Alessia Sanna. La nostra Alessia Sanna. Grazie Alessia. Ebbene, prima di proseguire la serata con la moda vorrei di nuovo qua con me l'assessore al turismo Roberta Serrenti, vorrei il capogruppo del Consiglio Comunale Gianni Inguscio e vorrei anche Corrado Sorrentino in rappresentanza dell'associazione Ameria Sorrentina che si occupa di progetti pediatrici negli ospedali della Sardegna, se non sbaglio, giusto? Penso di sì, ok. Dove ce l'abbiamo? Il signor Corrado sta arrivando, perfetto. Possiamo dare un microfono? Ce l'abbiamo già? Ah, siete già muniti di tutto.
Quindi vi cedo la parola perché sono certa che avete qualcosa da dire al nostro pubblico, ma soprattutto a Corrado, eccolo qua che sta arrivando. Grazie Corrado, buonasera, vieni, mettiti pure qua. Guarda, ti do la mano volentieri che ho il microfono e quindi devo fare degli scambi. Buonasera, mi piacerebbe che ci parlassi di questo progetto. Sì, io sono Corrado Sorrentino, non sembra ma ho 49 anni, oppure si vede? No, direi di no. Okay. Io ne avrei dato molti meno. Grazie, è molto gentile, brava, bella e gentile. E quindi, allora io cosa faccio nella vita? Arrivo dal mondo dello sport, poi ad un certo punto nella mia bellissima vita, 4 anni e mezzo fa, ho perso mia figlia e da quel momento ho creato un'associazione, un'organizzazione di volontariato che si chiama Amelia Sorrentino, con la quale sviluppo progetti pediatrici e quindi compro i macchinari per curare i bambini negli ospedali. Lo scorso anno sono passato anche da qua durante il Giro di Sardegna a nuoto, perché io arrivo dal mondo del nuoto, e quest'anno siamo ripassati in una versione del Giro multidisciplinare. Quest'anno con il Giro di Sardegna raccogliamo fondi per comprare un ecografo di alta fascia da donare all'ospedale di Sassari e vorremmo ultimare un progetto nell'osservazione breve intensiva del pronto soccorso pediatrico di Cagliari, perché ci siamo resi conto che oltre alla necessità di assistere i bambini negli ospedali, e credetemi io ho avuto modo di vedere c'è una situazione più che drammatica, abbiamo pensato che mi sembra assurdo che tante volte le famiglie debbano viaggiare, per esempio da Sassari a Cagliari, solo un esempio, per poter stare insieme ai propri bambini che devono essere curati. Da qui l'idea di fare degli interventi sparsi nell'isola per dare anche alle famiglie la possibilità di stare con i propri bambini malati, anziché dover stare lontano da casa e tante volte per esempio perdere anche il lavoro. Inutile dire che io qua mi sono trovato a casa già l'anno scorso, quest'anno ancora meglio, perché grazie a Giovanni che vedete alla mia destra, che è stato un grandissimo partner e organizzatore di tutti gli eventi in questi 3 giorni, sono stato accolto dall'amministrazione comunale come sempre in maniera straordinaria. Ho portato un dono, ci hai pensato tu? No, sì. Sì, ci ha pensato Giovanni, ha portato un dono. Perché insieme all'agenzia Forestas, forse è rimasta là, insieme all'agenzia Forestas stiamo portando avanti contestualmente al Giro di Sardegna un progetto che prevede la donazione di una pianta ad ogni amministrazione comunale, ad ogni comunità dove passiamo, dove veniamo ospitati, per cui lì dove c'è il mio camper c'è una pianta con la targa, adesso magari Giovanni la porterà, io sono infortunato, non riuscirei neanche a sollevarla, e quindi è il nostro, eccolo qua, è il nostro gesto di ringraziamento alle comunità che ci ospitano, sperando che questa pianta poi possa crescere rigogliosamente e lasciare un bel ricordo del nostro passaggio in questa comunità. Eccola qua, questa è la consegna. La consegna ufficiale al Comune di Sant'Antioco per il supporto al Giro di Sardegna 2023, Amelia Sorrentino ODV. E grazie a voi per quello che avete fatto e che farete. Grazie. Grazie a te Corrado per questa testimonianza, è un progetto meraviglioso e l'hai spiegato benissimo. Tra l'altro devo dire stasera tutte testimonianze importanti e questa veramente sono senza parole. Congratulazioni, davvero congratulazioni. Passate un microfono a Giovanni. Intanto scusa perché prima ti ho chiamato Paolo. Sì, esatto. Però sei Paolo Pala, Giovanni Paolo, però ti sta bene Paolo in ogni caso. Potete chiamarmi Paolo. Ti sta benissimo, esatto. Allora, oggi volevamo dare come ottica gioielliera Paolo Pala 2 gioielli della Brain. Scusate, io mi avvicino qua per... Sì, scusami. Mi raccomando, il microfono vicino alla bocca. La corsa per andare a prendere la pianta mi ha segnato tantissimo. Sono 2 gioielli Brain che volevo dare all'assessore Serrenti, sì, e Elisabetta, per questo lavoro che hanno fatto immenso. Voi non ci credete, ma
io le ho stressate tantissimo per riuscire a unire Bravissimo. un evento come quello di Sorrentino a questa magnifica festa. E ci sono riuscito. Sono contento. Bravissimo, bravissimo. Allora, un piccolo pensiero meritatissimo per le nostre signore. E adesso sono certa però che anche Gianni Guscio vuole dire qualcosa. Ecco, mostrate pure l'oggetto. Molto bello, complimenti. Quando si prende un impegno come amministrazione di lavorare per raggiungere certi obiettivi, questi obiettivi a volte sembrano proprio dei sogni. La fatica quotidiana che bisogna mettere per superare le tante difficoltà qualche volta sembrano capaci di interrompere questa corsa. Invece siamo consapevoli che le parole più belle sono i fatti e con questa convinzione si prosegue nell'attività come è stata fatta per questa iniziativa che, lo ricordiamo, doveva far parte di quelle giornate costruite attorno alla festa della mamma, che da quest'anno diventerà un impegno per l'amministrazione annuale per farla diventare sempre di più una festa importante, ricorrente e quindi sempre più meritevole di attenzione. Certo, siamo arrivati fin qui sfidando anche le intemperie, finalmente l'estate sembra essere arrivata. Questa è una delle iniziative che vogliamo promuovere per vivacizzare il centro e quindi fare in modo che Sant'Antioco diventi luogo di attrazione per le famiglie e assieme a queste iniziative dare l'opportunità, rivitalizzando il nostro centro, il nostro Viale Alberato e la nostra Piazza Umberto, che adesso è interessata a dei lavori, consentire alle decine, alle centinaia di attività commerciali che vi lavorano di proseguire nella loro attività e ovviamente raggiungere i loro sogni che stanno dietro alle singole attività, alle singole famiglie e ai loro singoli obiettivi. Speriamo per i nostri concittadini e per gli ospiti che sono qui che questo sia di loro gradimento. Abbiamo in animo di correggere gli errori e di migliorare cammin facendo su tutte quelle cose che magari non hanno funzionato benissimo. Detto questo finisco, vi auguriamo una buona estate e una buona prosecuzione delle vostre vacanze per quelli che non fossero concittadini. Grazie mille Gianni, grazie a tutti voi che siete stati qua questa sera, ma non solo, che avete contribuito all'organizzazione di tutto questo e di molto altro. Quindi io vi ringrazio davvero per essere qua e per aver contato su di noi anche per l'organizzazione di questo evento. Per noi è molto importante. Grazie ancora. Molto bene, molto bene. Adesso, dopo questo bellissimo momento, continuiamo con la moda, continuiamo con Marinella Porru. Marinella Porru, la passione per la moda sin da bambina l'ha portata a conseguire il diploma di stilista di moda, qualifica di sarta teatrale, costumista e designer del gioiello con l'ideazione di un suo brand Preziose Creazioni Marinella. Ha unito le sue competenze di progettazione del costume e di tecniche sartoriali con quelle del gioiello per la creazione di una sua linea di gioielli e abiti gioiello, abbinando cinture, stole e scialli per un ulteriore tocco di stile e colore, un'unione armonica di fili lavorati a mano con l'antica tecnica del macramè, metalli nobili quali argento 925 e oro, gemme, pietre semipreziose, tessuti pregiati e pasta di fimo. I suoi lavori si possono ammirare e acquistare anche sulla piattaforma e-commerce shopitune.com. Io la ringrazio particolarmente perché questa sera indosso una sua creazione. A voi Marinella Porru! I dream of gardens in
queste erano le creazioni, anzi le magie di Marinella Porru. Grazie Marinella, grazie ancora per avermi fatto indossare quest'abito. Grazie. E ancora qualche ringraziamento prima di procedere. RM2 Media e Partners, radio e TV web a Capoterra, New Line, impianti elettrici a Capoterra, Bibred Bakery, Natural Bakery, panificio con specialità, colazione, pranzo, bevande, caffè a Cagliari, Catalan TV, la TV di Alghero, Enrico Magia, rappresentante Keracol in Sardegna ad Assemini, Radio Sintoni, la radio ufficiale dei nostri eventi, Unipolsai di Carlo Magia, Carbonia e Sant'Antioco, Full Media Service di Ortacesus e infine TechFind di Giuseppe Bulugio a Selargius. Ebbene, adesso di nuovo musica con la nostra cantante Arianna Pinna. There's a fire starting in my heart, reaching a fever pitch, just bringing me out the dark. Finally, I can see you crystal clean. Go ahead and tell me I don't lie your sheep back. See how I live with every piece of you. Don't underestimate the things that I will do. There's a fire starting in my heart, reaching a fever pitch, just bringing me out the dark. The scars of your love remind me of us. They keep me thinking that we almost ate it all. The scars of your love, they leave me breathless. I can't help feeling we could have ate it all. Rolling in the deep, you had my heart inside your head, and you played it to the beat. Baby, I have no story to be told, but I've heard one of you, and I'm gonna make you happy. Think of me, the depths of your despair. Make a home down there, as mine sure won't be shared. The scars of your love remind me of us. They keep me thinking that we almost ate it all. The scars of your love, they leave me breathless. I can't help feeling we could have ate it all. Rolling in the deep, you had my heart inside your head, and you played it to the beat. Could have ate it all. Rolling in the deep, you had my heart inside your head, and you played it to the beat. Throw your soul through every open door. Count your blessings to find what you look for. Turn my sorrow into trust to go. You paid me back in kind and ripped just what you saw. We could have ate it all. We could have ate it all. It all, it all, it all. We could have ate it all. Rolling in the deep, you had my heart inside your head, and you played it to the beat. Could have ate it all. Rolling in the deep, you had my heart inside your head, and you played it, you played it, you played it, you played it to the beat. La bellissima voce di Arianna
Tinna! Grazie Arianna. E siamo quasi giunti alla fine della nostra serata e vogliamo chiudere con Velio Abbigliamento. Velio Confezioni questa sera ci presenta alcuni capi della collezione Primavera-Estate 2023 e ci tiene ad augurare a tutti un'estate di sorrisi e relax e invita i gentili ospiti di questa serata a visitare i suoi locali siti in Piazza Umberto e Via Perret a Sant'Antioco. A voi Velio Abbigliamento! At the starting of the week, at Summit Talks you'll hear them speak. It's only Monday. Negotiations breaking down. See those leaders start to frown. It's sword and gun day. Tomorrow never comes until it's too late. At the negotiations breaking down. See those leaders start to frown. More than Sunday. Tomorrow never comes. Tomorrow at this Sunday. At this E per Velio Confezioni è con noi Lori Lai. Grazie Lori, congratulazioni, una collezione bellissima che chiude questa serata. Grazie ancora, grazie Erika, grazie. Ebbene, io ho un bel po' di ringraziamenti da fare perché siamo arrivati alla fine di questa serata che spero vi sia piaciuta e l'abbiate apprezzata. Io intanto ringrazio voi, ringrazio il pubblico per essere stato con noi questa sera e vi chiedo di farvi un bellissimo e fortissimo applauso.
Grazie. Ringrazio M Comunicazione, Capoterra 2000 Academy, in collaborazione con il Comune di Sant'Antioco, i main sponsor P-Bread Natural Bakery, Caracolo di Enrico Magia, TechFind di Giuseppe Volugio, New Line impianti elettrici, Full Media Service. Ringraziamo ovviamente tutti gli stilisti, l'estro creativo di Tiziana Caboi, Officina dello Stile, Piccole Canaglie, Bettina Tola, Piazza Fontana, Dalila Cannas, Marinella Forru, Gioielleria Paolo Pala, Velio Abbigliamento. Grazie a tutte queste persone che hanno partecipato e che hanno reso così bella questa passerella con i loro abiti e le loro creazioni. Ringraziamo gli ospiti della serata, Arianna Pinna e Alessia Sanna, che ci hanno deliziato con la loro voce. Ringraziamo il nostro group manager Mariano Marras, le nostre make-up artist Francesca Sezzo e Giulia Idda, lo staff organizzativo con Erika Ezzi e Noemi Iba, la nostra direttrice artistica nonché coreografa Giulia Uriemma, il nostro service audio luci, Sinergie Service, Maurizio Fadda per le musiche, Jonathan Perra per le riprese e il montaggio video, Ricarte Fotografia per la fotografia ed Enrico Locci, direttore della fotografia, il nostro ufficio stampa Roberta Gallo, la nostra responsabile comunicazione Cristiana Cappalli e i nostri media partner RM2, Catalan TV, Radio Sintoni. Grazie a tutte queste persone che lavorano dietro le quinte. Dietro di loro tutti questi eventi non si potrebbero fare, ma soprattutto non si potrebbero fare se non ci fosse un pubblico come voi. Grazie ancora, buona serata a tutti.